Ehi ho tutti ragazzi e benvenuti nel mio nuovissimo video Oggi siamo sempre qui in compagnia con Lilio, Riccardo e Alex su LOL Bella E gli altri due sono morti, perfetto Oh le Abbiamo appena perso un game quindi siamo un pochino demoralizzati Ma questo lo vinciamo easy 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 Dai dai Poi fai il montage no? Lo vinciamo easy Poi tagli tutto il game e fai vedere solo mentre per demo Capito Capito Quando esplode il Nexus Dai ma sai qual è il fatto? Che tutte le partite per adesso non ce l'ho più L'ho cancellato Punto Questa dai tieni Ah questa la perdiamo quindi questa? Ehm Non ci vuole La palla di vetro Vabbè però dai Forse se Jackson non si fitte Se Mastery non si fitte Si fitte Ma Pike che sa No no è mid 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 Ma già che non c'hai letta al tempo col Mastery Attento mid Ah beh c'è sta quello Sare col TP A me frega un cazzo Io vado davanti a Jackson non per cazzo Perché te frega Un'altra volta Max Sta botta non sta Bello ce l'hai il diesel bello Non cazzo Ah Stavo dicendo Sblocco lei perché non costo Sblocco lei perché non costo Sblocco lei perché almeno un po' all'inizio Che consumo vita Chi ho mid Non ci vuole una laurea C'è questo mid Handicappato Bello comincio al blu perché mi è più comodo Ripo il L'Elps Come? Vuoi pullettino? Eh si perché faccio sempre lo stesso giro Che faccio qua Qua Ah posso Stato top Perché il problema è che se parto da red Se lui fa lo stesso giro La grompa si è beccano Ah ah Vieni qua Andiamo in tv Cazzo Prima in un moto Poi nell'altro Poi nell'altro ancora Niente che la cambiano sempre Ma cosa Oggi siamo qui con Jinx Vabbè la jungla è da un po' Che me la stanno andando toccando Che cazzo sta di io Prima io fecevano quella cosa che cagava Poi hanno messo sto cazzo di Giorgio di merda Che cagava Vabbè Giorgio da mo' che c'era Ello Eh ma prima era diverso Prima ti ricordi che tu schiacciavi Fecevano tutte quelle abilità strane Beh hanno cambiato il fatto che Prima quando usavi lo smite Te parlo della season fa Ok Che ti voglio bene Usa pure una co Della top è saltato comunque il jungle Allora Potto vai Eh Se non voglio morire Perché ti sei fatto grabà Eh perché mi ha grappato un po' Che te te ti dico Io non me Non me Non mi avevo potuto Eh what the what the what the L'hai filta L'hai filta L'hai filta L'hai filta L'hai registrato Eh Che droga, l'hai registrato un tospero, vero? Ok, è posto Però se si attaccavi è una morte quella, sai? Eh, lo so, vabbè, scialla Allora, c'è scialla un par di palle Allora, ce la facciamo dopo Jinx, ce la facciamo dopo Ash Vabbè, ma Giorgio doveva arrivare in lane? Non lo so, che ancora ti è fermato qua, Giorgio, bello Che matto, Giorgio Cacco, all'ello, secondo me ti conviene Max Alaya contro Giorgio Non lo so, che è portare questa cosa Ho un po' il Ghost, eh? Ha flashato Sì, da una parte mi conviene Max Alaya Magari così almeno gli tirare mentre stai Allora, no, purtroppo lo so al braccio Ma purtroppo lui c'ha la goccia, quindi Nisba Lo fermo io No, guarda, è più importante magari vai back Basta non si dà qualcosa perché sennò davvero Eh, vabbè Non fermano più quel fregno Ti sarà fatto questo Giorgio? Spero che sia stupido Eh, rip, non posso fare niente Eh, mezzo un po' addosso, sì, non posso fare niente Potevo fare proprio niente Ma proprio niente, niente, niente Eh, ti conveniva che usavi subito il TP Eh, che facevo? Back TP subito? Sì Eh Ma ormai ti ce l'ho dovuto usare lo stesso Eh, no, perché la mia il TP sarebbe un po' addosso No, adesso tu Cioè, beh, pensavo che li prendevi Se lo prendevi, lo stanno Ma che c'è? Lo prendevo lui, lo prendevo lei Che palle, oh, zonca Eh, ma andava bene comunque perché lei non si andava così avanti Non mai premeva tutto Presi Comunque non lo stavo per killa, però ha flashato, ha fatto tutto Mo' vedo le altre lente, mo' non c'è bisogno di nessun altro Mo' te camperò la top Lo capite come va a mid Madre Secondo me la prendo Eh, infatti E io la E Eh, lì diciamo che c'è una doppia bloccia Però lui c'era l'oggetto delle pozze E gli ha dato un botto più di vantaggio Eh, dai, sto cazzo le minion blocco Ecco là, Mastery, ti pare Vabbè Bravissimo Hai fatto flash heal? No, solo heal No, no, ho fatto solo heal Perché c'ho pure se me ne vieneva la Q Mastery So perché non c'ho pure il flare, se no pure quello lo so Eh, può essere Eh, occhio mid Sì, occhio mid che arriva, cosa Presa Eh, attenzione tutto Ecco, l'ho visto mentre mi stai, Lello Mi stavo volando su attacca e cancellato Eh, perché il pull con due Lo cancello la mano che è stato l'attacca di merda Dovrebbe autoattaccare e poi cancellare Invece no Ti metto una wardina Cioè, vedo se c'è Giorgio Però non c'è, ti metto una ward nel river Mamma mia, Lello Mi frega un cazzo, io tiro dritto Però ti consiglio di andatene Perché se ti arriva a stare Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Io che faccio? Appena mi stunna, tiro dritto Questo è morto Ma te, mentre gira il coso Gli tiri la E che se la stai maxando Gli tiri un fracco di danni Eh, infatti, infatti è quello lì che voglio fare Ma non so che famme però Che armor Fatte la, fatte la, mi pare la consigliata la Black Leaver Sì, ma ne ho scuro Sì, fatte la Black Leaver, è buona Quindi c'hai un po' di danni e un po' di tank Oh, pronto, tornata No, no, non ce stai, la uso per difender Allora, se te topo è bene, allora evito te cancate Eh, però, occhio, eh, perché non è detto Vabbè, ti stai sempre attento Sì, sì, vabbè Se c'è una linea in cui pensare è meglio Non penso da che c'è problemi, però Eh, vabbè Perché sono uno, l'Easer Seid Ho ricchiappato Conchè ha usato l'ignite Quindi worth Lo so che l'ho avuto tutto il night mask Stavo troppo aggressivo God, God Quindi a solo resisto un po' ancora di più perché non c'è l'ignite Eh, ma regolata, ragazzi, c'era una bella wave Occhio, però, che appena quella fa il 6 ti sparano un sacco di danni col terzo colpo, eh Eh, ma sottovaluta a quello Eccolo Occhio, che manca, non c'è master in giro, potrebbe starti top, visto quello è così aggressivo Sì, muovi No, no, sta qui No Eh, vabbè Stai dormendo Ah, Dio, tanto Stai dormendo Manu No, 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 clicca solo sul Occhio, che sta arriva il Jax, eh Dove? Non ci sarà, che sta arriva il Jax Eh, ma beccato, sai perché non... Cacchola me lo facevo Perché ha fatto un po' una beccata Solo perché c'avevo l'agolo del blu che mi ha fatto un male boia Ah, cazzo Eh, occhio, che adesso c'hai... No, io viento Eh, madre C'è quasi sicuramente sta qua solo, eh Infatti stacci attento, io voglio andare contro la blu, sicuramente se l'ho fatto Eh, beh Questo è morto così Eh, questo è morto Eh, beh, no No, questo è morto, fra Hai l'ultimo Ah, no No, eh, non c'avevo, proprio perché non c'avevo nell'ulti, né più a W Addio santo, però senza il blu, dillo un culo, ora Lello, se lo pusci, te lo lasci pusciare, c'è l'ulti, ora Ah Via, via Eh, l'ulti ce l'ho Aspetta, fammi guardar qua, che ho pure rimasto lì Anzi, no, aspetta Lello, mi ha spavuto red, non posso niente Faccio red e vedo botte prima Hai riuscito a spavare l'infermio, allora Eh? Lasciateli pushar botte Ok Eh, stai, sì, su questo Capito, si riesce a fare l'inferno alle uova Hai, l'ulti Eh, l'inferno, però devo prima fare anche un po' Perfetto Perfetto Oh, tirata pure senza vedere un po' perché appena ho detto c'è l'ulti, la stava a tirare Sì, però Perfetto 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 Randomissimo Manca trash, intanto vabbè, ricollate, era in fin di vita Ricollate, era in fin di vita Ricollate Anche io Sta safe per recuperare un po' di vita, quindi Ok, sempre a chi era Ma posso regolare Vabbè, io ancora non ho usato l'ulti, lui non lo so se ha usato qualcosa Ma sì, no, 2800 Che cazzo pare, deficiente Non c'è nessuna canca Eh, non so, aspetto che ritorni tu, così almeno difendi Ok, che manca No, ma le cose dentro non pushano adesso, ma le cose Eh, perché è arrivato a 2800, così mi compro la cosa Eh, ho capito, ma comunque la wave è lì, non riesce a farmare Per non perdere tempo, perché ricordi adesso Ma cazzo, non ho preso la pink Oh, come hai i tinghetti rosso, porca, mi sei confuso la tinghetti Ma porca Non posso più guardare, ricca Eh, vabbè, dai, scialla Eh, lo convinevo, per se tinghetti rosso Cioè Oh, oh Guardalo, non diventa pure invisibile Lo vi più, ciao Ah, raga, sono a fare il drago Eh, io non sto qua Eh, lì c'è Eh, ci sono Sì, facchia Eh, però sono fatti il drago Eh, vabbè, però, vaffanculo, una kill Le ho vissi per il drago, è easy No, no, non avevo porto manco per cazzo No, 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 non avevo porto manco per cazzo No, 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 non avevo porto, ma comunque lui non c'era Quindi E io c'ho il blu e il red adesso Aspetta Ok, se potete andateci ora Comunque non c'è stavo, non potevo stilarli No, è guardato qua, sicuramente Via contro la qua, non c'ho il trinque rosso Aspetta Oh, guarda, che cazzo c'è sta a fa' qua Eh, io ho fatto un po' di danni, anto Dove chiede contro la? Qua, sicuramente ho guardato, perché appena sono entrato la so Mi sono andati No, no, perché E come cazzo hanno fatto? Eh, che hanno visto mai che erano troppo aggressivi Si riesca a cazzare tutti i pusciati Dai, un foglio che lo non accetta Così, tipo il cosiddetto No Eh, lei non c'ho detto, però Eh, anto, scappa, scappa Aspetta, si arriva pure un coglione Eh, lo so, però Eh, come sta a me, Sascio? Le faccio ladri, mi dì Eh, se ne va, mi se lascio Aspetta, non pusciare, non pusciare Eh, ma si che se ne vassi Quello rivole Ok Ok Perfetto Eh, vai, prendi la lanterna Ah, no, questa è una cosa che Copato Vai, pusciamolo qua Anche Triniti, assicurato Ma lui è un coglione che non si fa Eh, Lello, come se rimane a poca vita, avverti Bello sto grab, mi è piaciuto Ma perché grabbassini a range? Ho fatto il gol Bluestar e respawno, però lo so anche Mastery che mi respawno a Blu Perché se l'ha fatto lui Quindi tu resti attento Vabbè Che è così main, madonna Eh, il timer ce l'ha più lui Nooo Pompè mi sa che dei Triniti io faccio tanto male Perfetto No, cacca la sai perché non ti conviene i Triniti? Perché non spammando skill Eh, oh, lo sapevo, vecchio, lo sapevo La spammo io, la, oh, la, io c'ho Eh, ma te serve tank, filate, fatti la Black League Eh, io purtroppo sì, non ce ne dovevo fare niente Devo scappare Cioè, devo per forza rimanere qua Io so per dirti, non vedo Mastery Eh, so per dirti Vabbè Ciala, dai Tanto il Blu e il Red mi erano finiti Quindi non glielo nemmeno dei dati Sicuro? Sì Poi te mi eravamo finiti un attimo prima mentre ingangiavo Ash Considera Quindi Certi Femi devo comprare Questo Ah, bello, ho già la reward S-S del top lane Manca la bot Tra 20 secondi ce l'ho ulti Lasciate Installate la bot e poi arrivo io Faccio Red arrivo Ah, bello, sono la bot Lasciate una push-al, eh così arriva Alex Guardate, c'è una lorazione pin Ok Vado Non, no, no, così sei troppo sensibile così te che mi fanno push-al No, non, no, non, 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 c'è tanto quella scappa per me a me prevedere di mangiare con conto non solo solo ex ex pochi occhio su cario bike molto probabile probabile se stavolta 3 comunque io lo dico extra 4 no no mi ha andato muore in giù un mezzo secondo primo c'è fuori leggermente la posta testo Eccolo! Un vigando nel detimo, troppo. Tota. Arrivo io, arrivo io! Continua, continua, continua! Io tiro dritto, zi. Ho la W maxata e ho torto mezzo ai tazzi. Coturii! Vamo se questo! Che fai tonio! Vai! Però ti ho tanti tu, zi, perchè io... Ma quanto per esplodere? Morto! Chi l'ho preso? Lui. Lui. Vabbè è uguale tanto, che se lo piace proprio io. Ma io non so capace neanche usarlo. No, mica l'hai preso te. No, ma dico io, non so capace neanche usarlo. Ah, ok. Dici meglio così. Vai, vai, vai. Perfetto. No, perchè l'ha usato ora? E' inutile. Comunque, ragazzi, devo dire che mutando quel cancro di Alex si gioca molto meglio. O Max o Alex, non c'ho mai capito un cazzo che mi viene morto. Ma l'hai mutato? Si. Si gioca poco bene. Ma che stai dicendo? Nessun cancro che ho fatto. Ma il titolo! Riccardo muta Alex! Poi l'ho trovato. Trago, trago, trago. Non ci posso credere. Come l'ha detto? Comunque. Sti cazzo. Vabbè, lì. Grazie, Antonio. Ma lo sai che ti sento? No. No, no. Alex, vieni qua. C'è l'inferno, Alex. Ci sta Jax, Ale. Non lo fallo, sì. Perfetto. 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 Beh, sì. Ma perché non parla più Alex? Cioè, io ti sento, Alex, comunque. Eh, non parla più. Eh, vabbè. Spontato proprio. Tagliate date, Max, date. Eh, vabbè. Ciao Mastery. Sì. Io della torre, bello. È già preso. Ok, pusci allora. Eh, vabbè. Ma vabbè, vabbè. Eh, vabbè, vabbè. Eh, vini, che in 5 sono i muti però, eh. Cazzo. Aveva proprio una persona sbagliata, allora. Brutto. Vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè. Sotto è botta. Vabbè, vabbè. Vabbè. Lello, dopo di quella, fate la cosa, ti conviene? La guerrazza dell'uomo morto perché ti da... La voglia, voglia. Piotting more. Eh, però pure il Randwin. No, no, Piotting more, non frega un cazzo. C'è una cosa buona del Randwin, perché gli addicari diminisci il 15% di anni critici, sono cifra. Non frega un cazzo, non hai capito. Top open. Top open. Avevo capito. Gli dato giù tutto. Gli dato soldi a tutti. Questo sì che è teamwork. 3.000 da spende, diventa un trenino, eh. Lo dico. Madonna quanto tiro dritto. Madonna se tiro. Eccala. Massati. Allora. Il cazzo dell'uomo morto. Uno, due. Vai, Alex, come a sedi? Coglione. Eh, però... Ohhhh, fuori bike era... Vabbè, ha fresciato. Eh, però al pelo, ecci. Eh, se n'era già andato, se n'erano stacci su. Eh, pensavo di prenderlo, invece... Ma che prendi? Ti entra quella ultima del cazzo. Ohhhh, stilo red, stilo red. Eh, eh, eh. Lo vuol dire, no? Eh, così, eh. Ah, non vuole aver scomparsi. Eh, una cu. Eh, saluto. Anche il ruttore. Grazie. Contemporanea. Ehm. Vabbè, ma tanto che ho tutto un cazzo che vengo a mettere. Ho già stato in treia a tirare dritto, un po' a starare dritto. Allo plane, fuck. Ah, stealer. Eh, c'è un reddison. Se li ingaggiano gli strogono. Eh, c'è un reddison. No, non c'è a prendere. Ah, ma pure se li ingaggiano, rip. L'ho siringato. Ma se io non dovrebbe avere l'ultimo. No, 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 via, via, via. Fa tutto. Eh, Max Redd è main. Guarda, guarda lì come premono. Eh, no, no. Ma m'ho ultato proprio. Ma ho capito? Ma com'è che ero perma stunnato io? Da cosa? Non lo salgo. A tutto. No, vuoi sapere da cosa? Chi è che c'avevano contro cosa? Non m'ho ultato, Ash. Il lane. Allora, ti arrivano top, vabbè. Fotto un cazzo, io lo dirò dritto. Eh, però sto a 3-0. Vabbè. Infatti non è che si fida soltanto il lane, eh. Fidano anche fuori dalla lane, sai com'è? Oh! C'è il nostro amichetto Jax. Eh, c'è pure Ash. Fantastico. Potete venire a prendervi questa mignotta? Arrivo. Eh, ma guarda che è scarsissimo per davvero, Lello. No, me ne fiega un cazzo. Quando tu ti vuoi usa costa e tirai addosso, eh. Oh, oh, oh. Che bello tirare lì. Oh, non ne sai essere. Non c'è tanto più. Oh! Tirata! A me. Tegno, però qui servirebbe... Son morto, Ricca. Per viva una mano, per lo meno. Son morto. Vabbè, Wart mi ha lasciato una killa. Grazie, Max. Ti voglio bene. N.P. Allora, tanto la uno la potevo prendere anche se volevo, perché sta bene. Arpa, rippo. Allora... Bo, digi secondi e spawn, spero. Battano a te. Oh, c'è il Master Ypsilon. Ciao, Master Ypsilon. Eh, ma fatto il culo Master Ypsilon. Cattivo. Eh, si, ha chiedato. Eh, ma aspettavo che lo fa così tanto. Stai preso qua. Non c'è tanto kill. No, non c'è preso due shutdown. Eh, venuto qua. Non c'è preso due shutdown. Eh, venuto qua. Non c'è preso due shutdown. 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 Ma quello è vero. No, vabbè dai, non si può salvare. Vaffan... Oh... Scappa, scappa. Eh, che cazzo. Tra 30 secondi c'è il Drake. Non c'è preso due shutdown. Eh, che cazzo. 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 Eh, ma già che sento scappa via. Dai, vi andò, dai lì. Ma io voglio un... Oh, master di qua. Eccolo, ho partito. Oh, scappa via, Dicca. Eh, sì, do cazzo scappa. Eh, in base. Eh, ma guarda che quello mi c'è stata fin alla morte. No, tu tu vattene, fin. No, ok, ok. Ok, ok. Vabbè, continuare là, io condivado push-up. Raga, eh... Help. Master di giù. Sei tu che stai da solo. Vai, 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 tira. Perché devo difendere a bot? Allora difendi, no? Eh sì, perché me? Perché tu sei quello sfigato. Accetta. Via, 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 via. Dopo quelle ore lo sai che ti fa la corazza spinalda, così quando ti attacca Master di se lo pio in culo non puoi. Poi facciano la gloria del giù. Ho preso Pike da invisible. Guarda, quello è morto. Odogna vabbè, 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 ho provato. Io pure. Quanto era morto se lo posto fuori posizione di tutto, stavo stavo... Cadevi, vedi il primo Mauro, no? Sì... È satellite da botto che pensavo il drone. anche io oddio eh co via qua via oh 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 mastery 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 dai se scopri pure mastery te scopri insomma arriva pure io vai vai bot? no! nit! oh fra eh ma perchè tu sei stato troppo fuori tanto ma come cazzo fai? ma lillo ragiona il razzo il razzo il cazzo 8 ore dopo io stavo dietro al muro stavo non potevo raggiungerti eh lo so ma se tu ti mettevi qua proprio precisamente qui da lì mi devi una mano assurda proprio qua ti metti ti ho messo due scudi un tornato in testa è apparito ma non ha lavorato il tornato come no? l'ho preso in pieno quel piruletto che hai lanciato prima dovevi lanciarlo subito ma non ci arrivavo come fai a non arrivare? ma lillo se mi ha fatto fare i giro automatici quelli che ci ho provato a cliccare con W guarda dai su vamo se ne via si ingaggiano con il master in secondo male bene si danno a tirarlo giù ci riuscirei pure ma è difficile perché c'è più sustain quando fai hai capito? porco dolore vedi i master in ulti eh ma guarda che pure questo qua non scherza eh C eh lo so Obrolath è micidiale e premia la doppia bulla qual è quella che ti fa più duemila gold eh eh quella lì quando stai in ultimate diventi la morte certo e c'ho tipo una bled se c'ho tipo per fatto un esempio una bled of run and king era morto una sola bastava ma ho otto eh e fattela no si non posso minchia c'ho 200 di farm sei abbastanza tanca penso non posso io devo dire dritto che posso non addempiere i miei doveri e poi mi sa che max è già sta a fare addir si poi che si attenta questa master inizia stanno dire se volete vieni qua ma stete come se vieni ha scertato no ma non c'è niente da da me non mi frega un cazzo oddio se appena regola coso bello ecco ma si dove cazzo voi ma fanculo eh con te non fotte ma se ho fiddato anch'io coglione eh ma vabbè ma l'ha pure ha pure ultato xerat in una maniera esagerata su master inizia per un po' tutto eh lo so però alex eh bot bot alex vai bot a pulire non mi fa un cazzo coso oh sei riuscita a rompire il cazzo a quelli io vengo bot vengo bot con te eh questo xerat scappa prima ingaggia poi arriva eh ma dai dai vado no dai vado non c'è stata torre che cazzo dai vu eh vabbè io non ci sarei andato eh sta salire qualcosa pike io potrei tirare dritto e farmi tutte e due no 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 non lo faccio perchè c'è anche pike ah c'è pure pike ah vabbè pure hash eh però mi potevo fare hash hash è inutile pike eh capito ma sono già due è difficile figuriamo se tre raga tenetevi sia in mid che in bot sia in mid che in top se qualcuno viene qua lo dive e voi fate i torri io ce l'ho riprovato uomo cioè contro quei due non so però sarei andato eh mi sa che scendo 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 eh io sono da solo ma su pike non la regalavi su pike al massimo che non ci vi veniva a scappare il drago fra trenta secondi che davi proprio ma saldo ah great bait ciao ragazzi di me guardalo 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 madonna conto corri vaffanculo cretino e te lo pezzo di merda sbagliato ahahah non te passo una chiappa cosa è possibile e manco il muro da anilia non trova di ferma proprio fuck iiii no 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 ma si riautato comunque arriva il drago non me l'hai stilla dio bono noiii e dimmelo subito ti lascia tutti mi manca te pareva no no vedi perchè sprechete la prima ma regal ma siete in trea regal non c'è nessuno ma io posso tirar dritti io ce l'ho ogni poco ce l'ho e vabbè ma mi lasciate proprio in mezzo a me regal ma che cazzo ma siete seri eh no eh tu c'è il tuo satport eh si ho vinto è gianna il mio satport eh si cazzo eh tanto sei stirato lo stesso vittorio a me il sato montmattino ma quello davvero ha lasciato per prendere a me è cosa così io sto sul cazzo a coglione oh il cazzo vorrei va, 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 va come stillare ah si nonna guardalo 3 yarder proprio eccolo ma olé ma olé baron baron eh non c'ho lo smite come lo famo? vabbè non c'è nessuno di loro tutti morti non c'ho la ulti guarda come c'ho lo smite è andato a back metti ward eh non c'ho la ward metto io ward xerath però ci dà una mano ma che cazzo ho cliccao non c'ho lo famo perchè non ci viene punto xerath niente andiamoci ho spiegato una redemption a casa mannaggia miseria voglio perchè non so riccardo il drago infatti me lo so ne fa aspetta wait con calma con calma ha fatto una brutta fine vai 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 no se c'è la tuta la Lancaster si vede la macchina voi gioco io togliermi tutti i minimi un bastardo occhio master di mamma sorringi assurdo con la cucu cannone col cannone o manca master di occhio di solito oh jacks è cattivo solo il primo attacco partito guarda che c'è l'ultimo, ah c'è lo scudino quello bello però devi dire giù io tanto c'è la guardia ninja addio cane eh non ti ho fatto il colpa mia stavolta scusa guarda che quello cava eh non ho avuto i riflessi per mettiti lo scudo mannaggia no picc'altro mi aspettavo di fare i più danni non capisco perchè erano stati così poveri perchè è merdoso quel champion picc'altro secondo me mi sono auto shottato con lo stun per me si mi dovevi ad attaccare ma non avevo attaccato il problema che mi ha usato la W mentre giro al bastone e mi ha shottato vabbè ho capito che non andiamo a suggerire e niente sempre te in pelo aspetta ancora un po' se vorresti fare la cosa Lello sai perchè ti ho detto la qualezza spinata? perchè lui non hai steal e se fa danno più ad attacchi e ad tirare si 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 a fa culo tu dovevi far prima della cattoria del giusto secondo me eh c'è ragione vabbè ormai l'ho fatto però me lo posso vedere perchè sai che c'è ora va fottuto sia per le stile che ti ha attirato mentre ti lo attaccavo eh quello è vero quello è vero ricca ma che si fa perchè cazzola gli annuli l'hai filo ma perchè? stavo guardando eh? sto guardando altrove ho cliccato per tornare indietro e guardavo altrove non ho accorto che me l'ho mai assuonato dei ultimi ma non c'è ragione vaffanculo Tormel e basta eh ragazzi dobbiamo st'attento dobbiamo guardar il baron perchè tra poco Mastery se lo può fare in solo sai perchè mi ero fatto la no si per caricarli meglio t'ho capito? eh bravo per ingaggiar meglio eh però se ti sciolgo non serve a niente capito? eh tanto non l'ho sfruttata preferisci cioè dovevo farmi subito dalla Tormel grandissima cazzata ah Jackson dai però vabbè sti cazzi sai che c'è che tanto loro non è che c'hanno happy carry cioè c'hanno ulti AD quindi io posso farmi armi una manita e loro fanno una grandissima pippa posso pure fare la Sunfire per fare un esempio e cazzo un bel po di danni addio cane vai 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 ora andiamo a fare il baron magari Vabbè tira dritto Devi veni con noi Viga fate per drago E lui continua a pusha Che cazzo servi la Vabbè ma come cazzo Che pare Vabbè dove vieni su con noi Però vabbè Eh non so c'è stato botto No dovevi venire qua a fassi il Baron No ti vuoi affrontare la web E ha fatto le call serie E' tutto un cazzo State pure voi che potete parlare insomma No dovevi venire pure tu Eh ma se voi parlate di The Baron Io capisco L'ha detto Alex Baron Eh io non lo so Ti devi mutare la gente No l'ho mutato pure io Eh perché sei incoglionito No è perché se lui non si impara Non fa il cancro Ma che cancro ma stai zitto Riccardo Ma ti dai consigli No no ma ti dai consigli Ma ti dai consigli Quanto è matura Ti fa capire quanto è matura Non stavo sul cazzo prima Pensa ora Vabbè Eh vabbè che danni Eh vaffanculo Questo che non posso fare Tutto su di me È per un support Ti non ti conto Ma perché sei quello più squishy Non è perché Oh Questo lo tiriamo giù Sì Tiriamo giù pure questo Tiriamo giù Vai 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 tira dritto Tira dritto Tira dritto Tira dritto Vai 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 Vabbè fatta GG E il razzo è partito Dai Bello la ferano Eh sì fiero Tira dritto Pare che bellino Vai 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 Ah io Alex Ah fiu Ma son C'è già l'uno Beh ragazzi Questo video Finisce qui Spero vi sia piaciuto Se mi raccomando Un bel like Un commentino Noi ci vediamo Nel prossimo video Ciao ciao Te ne fai un altro Bella